È tempo di vacanze, ma prima di partire devo risolvere una cosa molto importante. Chi si prenderà cura del mio allevamento quando non ci sarò? Per molti potrebbe essere una cosa semplice, basta trovare una persona che dia cibo e acqua e svolgere le operazioni di routine. Ma un allevatore sa che non è così. Dietro ci sono anni di lavoro, selezione e quindi devo partire lasciando una persona che sappia intervenire in caso di problemi. Anni fa questo era semplice perché avevo un socio, Pino, e quando andava in vacanza lui c'ero io, quando andavo in vacanza io c'era lui ad occuparsi dell'allevamento. Siamo andati avanti per oltre 15 anni, ma poi abbiamo preso strade diverse. Tempo fa, quando lui è andato in vacanza d'inverno, aveva chiesto proprio a me di occuparsi del suo allevamento. Quindi, quando devo pensare a chi affidare il mio allevamento, Pino è sicuramente una delle prime persone che mi viene in mente. Ma non è l'unica. Ci sono 4 persone che ho in mente e ognuno ha dei punti a favore e delle difficoltà che devo valutare. Come dicevo prima, la persona a cui ho pensato subito è Pino. Lui mi conosce bene, sa il mio metodo di lavoro, abbiamo condiviso tanti anni insieme e sicuramente sarebbe la persona che mi farebbe partire tranquillo. Un'altra persona sarebbe Alessandro, il mio figlio più grande. Mi ha dato la sua disponibilità, tra l'altro lui ha già fatto le vacanze, quindi è libero. L'unica cosa è che non si è mai interessato di questo mondo e quindi dovrei dargli le indicazioni precise per quello che deve fare. Anche perché siamo in periodo di muta e ci sono delle operazioni da compiere molto importanti. La terza persona è Samuel, il mio secondo figlio. Lui mi aiuta molto nell'allevamento per quanto riguarda la manutenzione. Lui è bravo con le mani, sa aggiustare, mi ha aiutato nel montaggio della batteria, mi aiuterà a mettere la porta nuova dell'allevamento. L'unica cosa è che lui non è proprio uno che gli piace accudire gli animali, non l'ha mai fatto, mi ha dato comunque la sua disponibilità. È un ragazzo molto preciso e so che eseguirebbe alla lettera quello che gli lascerò scritto. E poi c'è Gioele, il mio terzo figlio. Lui ha sempre condiviso con me l'allevamento, sia dalla parte di gestione di animali che dalla parte video. È stata la persona che mi riprendeva nei miei video all'età di 10 anni. Lui sarebbe, insieme a Pino, la persona giusta e potrei andare in vacanza tranquillamente sapendo che l'allevamento è in buone mani. A chi affiderò l'allevamento? Non l'ho nemmeno chiesto all'ultimo figlio più piccolo perché chiaramente verrà in vacanza con noi. Una cosa mi rende felice, che i miei figli mi hanno dato la loro disponibilità. Questo vuol dire che posso contare sulla mia famiglia. A Pino non gliel'ho ancora chiesto, adesso ti dirò il motivo. Qualche giorno fa sono andato a trovare Pino e lui mi ha spiazzato con una domanda. Mi ha chiesto: Davide, ma quando vai in vacanza tu? A quel punto non ho voluto metterlo in difficoltà e non gli ho chiesto niente. Alessandro mi ha dato la sua disponibilità, è chiaramente una persona di fiducia anche se non ha esperienza in questo mondo. Anche Samuel ha dato la sua disponibilità, anche lui chiaramente è una persona di fiducia e so perfettamente che se avessi bisogno posso contare sul suo aiuto. A Gioele ho insegnato molto. Lui veniva tutti i giorni con me, lui si occupava di dare da bere ai canarini e ai pappagallini e io gli davo da mangiare. Quando succedeva un problema gli spiegavo cosa bisognava fare. Molte volte, quando levavo a mano e non potevo essere a casa in quell'orario, chiedevo a lui se poteva dare quell'imbeccata. Potevo fidarmi ciecamente perché aveva imparato tutto alla perfezione. Anzi, quasi quasi era diventato più bravo di me. E lui si divertiva ad addestrare i pappagallini e a insegnargli qualche giochino. Per esempio, gli insegnava a salire sul dito e a venire verso di lui. Il problema però adesso è un altro. Pino forse non è disponibile e Gioele probabilmente deve partire. Un viaggio organizzato tempo fa che coincide proprio nel periodo delle mie vacanze. Quindi sono davanti a un problema. Le persone a cui penso sono 4, ma 2 sono molto competenti ma non so se saranno disponibili. Le altre 2 sono disponibili ma non hanno altrettanto esperienza. Poi succede una cosa che cambia completamente la situazione. La vacanza di Gioele salta per un imprevisto legato alle persone con cui doveva partire. A quel punto tutto cambia, perché la persona che inizialmente non doveva essere disponibile torna ad essere la soluzione più adatta. Quindi la scelta finale ricade su Gioele, perché riesce a riunire tutte le caratteristiche che cercavo. Conosce l'allevamento, conosce il mio modo di lavorare, è cresciuto praticamente in quest'ambiente e sa quanto impegno c'è dietro a tutto questo. In questo modo evito di mettere in difficoltà anche Pino, che magari per questo periodo si è già organizzato diversamente. Voglio anche ringraziare tutti i miei figli per la loro disponibilità.
perché so che un giorno potrò contare su di loro. Nei prossimi giorni cercherò di organizzare l'allevamento per rendere il compito di Gioele il più facile possibile. Se questo video vi è piaciuto, lasciatemi un like e iscrivetevi al canale per non perdervi i prossimi contenuti. Ciao a tutti e a presto!